E spesso lo sai, accendi il cellulare sperando non fonda E dopo i secondi ti chiamerei tranquilla, non dirò Oi tu, oi tu, ma tu sei la saranai Vivo soltanto già sono valantani Che fa rima, che fa rima, con saranai valantani Non son francese ma non bevo champagne Vivi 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 viv Ottimo e l'Ottimo e la lettera Ottimo e l'Ottimo e la lettera Ottimo e l'Ottimo e l'Ottimo e l'Ottimo E non mi occupa Ottimo e l'Ottimo e l'Ottimo Ottimo e l'Ottimo e l'Ottimo Cara, cosa ci fai? Li pozzerò tutti Ti rendi conto Il passivo è tivo Ci manca la segreteria Di non chiamare più Smettila di chiamare Stato solo non mi caglia Siamo spiacevati E non mi vediamo mai Non è allo momento disponibile Allora prendiamo di riprovare più tessere Grazie Questo è un regalo che mi volevo fare Scusire Anche se non ho più salivazione Vi dovete dare un po' d'acqua Non so se vi ho fatto piacere Grazie E poi ritorniamo e riprendiamo Grazie Grazie Un momento di Sto la collina Stanno male le mandibere C'è il sorriso Mi va male Niente Niente Scusami So Grazie Grazie.